Bayer Leverkusen Inter 1-0. Purtroppo cade l'Inter di Simone Inzaghi negli ultimi minuti di questa gara di Champions League, cade per la prima volta appunto nella manifestazione, cade il record diciamo di clean sheet di Jan Sommer che erano stati fino a qui 5, arriva purtroppo questo gol nel finale che condanna l'Inter ad una sconfitta assolutamente meritata, all'interno di una partita che è stata un po' a metà fra il giocata male e il non giocata, perché se c'è una cosa su cui tutti siamo stati concordi fin dal primo minuto nel post partita è che l'Inter abbia dato proprio l'impressione chiara di non voler provare fino in fondo a vincere questa partita e di accontentarsi di un pareggio che però giocando così sarebbe stato comunque molto complesso da raggiungere per 90 minuti alla Bayer Arena contro una squadra forte come il Bayer Leverkusen. A dir la verità ci eravamo anche quasi riusciti, perché il gol arriva proprio negli ultimissimi minuti, però comunque arriva dopo un secondo tempo soprattutto giocato veramente male dall'Inter in fase offensiva. Non ci siamo praticamente stati, il Bayer Leverkusen anche senza creare grandissime occasioni però ha continuato a insistere e alla fine credo che un po' a tutti fosse arrivata l'impressione che il gol sarebbe potuto arrivare. Ne parliamo in maniera un pochino più tranquilla e più a freddo in questo nuovo contenuto di oggi per diciamo distanziarsi un attimo dalle ore più calde post partita e fare qualche ragionamento in più su quello che abbiamo visto ieri. Quindi ben ritrovati amiche e amici passione interisti in questo nuovo episodio. Vi invito come sempre a cliccare sul tasto mi piace e sul tasto iscriviti, così non vi perdete tutti i nuovi contenuti che vi porteremo da qui in avanti, e vi ricordo anche però di fare un salto su sportxmarket.com, questo gioco completamente gratuito in cui però si vincono premi reali con le fantazioni delle squadre. Vi basta semplicemente andare sul mercato, quello che state vedendo in sovrimpressione per chi ci segue su YouTube, cercare le fantazioni delle squadre su cui volete investire e poi in questo modo vi costruirete il vostro portafoglio. Questo è quello che abbiamo noi con le azioni dell'Inter e non solo. In base ai risultati delle squadre poi le fantazioni di ogni squadra aumentano o perdono di valore e questo naturalmente fa aumentare o diminuire il valore del vostro portfolio, con cui poi scalerete la classifica e potrete sperare di vincere premi reali ogni mese e anche grandi premi a fine stagione. Quindi Sport Exchange Market completamente gratis, trovate i link in descrizione per iscrivervi e anche per sfidare noi di Passione Inter, quindi vi aspettiamo anche lì. Cominciamo allora con questa analisi un po' più a freddo di Bayer Leverkusen Inter, una partita che, come peraltro abbiamo detto fin dai primi minuti ieri, metteva di fronte due squadre per certi versi simili e anche all'interno dei 90 minuti abbiamo notato certe somiglianze. Secondo me quella più evidente, anche se si è vista un po' meno lato Inter, ma un po' più lato Bayer Leverkusen, però la realtà è che quando le due squadre, l'abbiamo ripetuto spesso durante la cronaca, si trovavano a riuscire a consolidare il possesso palle, quindi fare un possesso un po' più prolungato, alzando anche un po' il baricentro, l'avversaria si rinchiudeva nella propria tre quarti difensiva con un modulo peraltro abbastanza simile per entrambe, un 5-3-2/5-4-1 in copertura, cercando di limitare appunto lo spazio a disposizione dell'avversario. Ripeto, è una cosa che abbiamo visto fare più all'Inter perché è stato più il Bayer a tenere il pallone, ma se vi riguardate la gara, in quelle volte in cui invece era l'Inter a palleggiare, il Bayer Leverkusen faceva la stessa cosa ed entrambe cercavano di sfruttare i punti deboli dell'avversario. Il Bayer Leverkusen, se c'è una cosa che mi è rimasta impressa, sono stati i calci d'angolo, che li ha fatti esattamente come faceva l'Arsenal, portando 4-5 uomini addosso a Sommer e cercando poi di mettere la palla proprio lì alla ricerca di una spizzata decisiva. L'Inter invece, in quelle poche volte in cui ha creato o provato a creare azioni pericolose, lo ha fatto con un copione chiaro, cioè arrivare con la palla sulla sinistra o da Carlos Augusto o più spesso ancora da Bastoni e fare un cross molto profondo per cercare la torre, la sponda sul secondo palo arrivando da destra. Lì c'era Grimaldo, che è un giocatore molto forte in fase offensiva, ma fisicamente limitato. Infatti, spesso è stato bravo, per esempio, Bissek, ma non solo, anche Darmian, a cercare la sponda in mezzo, anche se poi non abbiamo creato granché. Loro quindi hanno avuto più del 60% del possesso palla e come dicevo sono stati molto alti anche con i tre difensori. Spesso abbiamo visto la linea dei tre difensori del Leverkusen quasi sulla tre quarti offensiva,
anche questo ricorda molto l'Inter in tante delle partite che le vediamo giocare. Hincapié in particolare sulla sinistra l'abbiamo visto sganciarsi molto, proprio come fa Bastoni, altra somiglianza, anche se, e qui mi ricollego anche a quello che dicevo prima, di vere e proprie palle gol, il Bayer Leverkusen, a parte il gol e la traversa dopo i primi 3 minuti di Tella, non ne ha create. Se andiamo a rivedere, loro fanno, mi pare, 17 tiri totali, di cui 5 in porta, e tranne il gol sono praticamente 5 tiri molto comodi per Sommer, da distanza, parati abbastanza comodamente. Tra i tiri fuori c'è sicuramente la traversa di Tella che, avendo preso appunto la traversa, viene considerato tiro fuori. C'è un tiro di Ta dalla distanza che esce non di molto, forse anche con una leggera deviazione, un paio di conclusioni che finiscono fuori di poco, per il resto anche qui tiri abbastanza velleitari. Quindi a livello di volume hanno creato sicuramente di più, a livello però di occasioni effettive ci rimane in mente il gol al 90° e la traversa al terzo minuto. Quindi giusto questo. L'Inter, come dicevo, è stato piuttosto chiaro, ha cercato di gestire questa partita e più passava il tempo, più l'obiettivo era quello di portare a casa il pareggio. E tra l'altro Simone Inzaghi nel post partita intanto ha dato ragione alle domande e alle considerazioni, io ho sentito in particolare Sky, tra Boban, Cambiasso eccetera, di chi gli diceva l'Inter è stata un po' troppo rinunciataria a livello offensivo, non ha voluto creare, non è che non ha voluto creare, non ha voluto cercare di pungere fino in fondo, e questo è stato sicuramente un problema. Inzaghi ha dato ragione a questo, poi nei discorsi che ha fatto, secondo me, ha confermato questa impressione che abbiamo avuto tutti di un Inter che ha voluto puntare al pareggio, perché più volte ha ribadito che mancherebbero circa 4 punti al raggiungimento, non dico matematico, ma comunque molto probabile, degli ottavi. Pareggiando oggi ne sarebbero mancati 3 e quindi sarebbe bastata una partita, una vittoria, sarebbe potuto arrivare appunto nel prossimo turno. Ora l'Inter avrà lo Sparta Praga e il Monaco, non 2 partite complicatissime, soprattutto contro lo Sparta, però ecco, l'impressione che ho avuto io è che il calcolo fosse quello: mancano 4 punti, ne prendo 1 oggi e poi ne devo fare 3 in 2 partite che sono relativamente morbide. Questo punto non è arrivato, quindi adesso sarà obbligatorio fare risultato in entrambe, una vittoria e un pareggio, sarebbe diciamo l'obiettivo. Però ecco, la conferma secondo me è arrivata anche da queste parole di Simone Inzaghi. Detto che, tra l'altro, apro giusto questa parentesi veloce, è anche tutto da vedere se 4 punti possano bastare, perché l'Inter ha fatto una Champions fin qui molto molto buona. Ieri era seconda in classifica alle spalle del Liverpool, perde una partita e di fatto si ritrova tante squadre che le ritornano addosso, anche altre squadre che fino a poco fa non erano nemmeno lontanamente vicine appunto all'Inter, adesso stanno tornando su, avranno anche un calendario più facile. Anche il Milan banalmente nelle prossime gare ha un campionato agevole, e anche se per fortuna ci viene in aiuto il fatto che ci saranno anche tanti scontri diretti tra le nostre rivali. Su tutti questa sera si gioca la partita fra il Barcellona e il Borussia Dortmund, che sono proprio lì. Però ecco, è tutto da capire se ne basteranno 4 di punti o se ce ne vorranno di più. La cosa però da dire è che appunto l'Inter ha 2 partite che può vincere se fa l'Inter, e quindi potrebbe fare anche 6 punti. A quel punto 6 sono più che sufficienti. Mi ricollego anche a un'altra cosa che ho letto e sulla quale non sono molto d'accordo. Ho sentito dire: la partita di ieri dimostra ancora una volta che l'Inter, per vincere, deve andare sempre a 1000 all'ora e deve giocare da Inter. Secondo me non è proprio così, proprio per lo storico in Champions League che l'Inter ci ha dimostrato. L'Inter, a parte la gara con la Stella Rossa, ha sempre giocato partite di Champions con grande attenzione alla fase difensiva e con un atteggiamento molto più conservativo rispetto a quello che le abbiamo visto avere in campionato. La differenza vera fra le scorse partite e quella col Bayer Leverkusen, secondo me, è stata nella quantità di tempo, diciamo così, che l'Inter ha dedicato alla fase difensiva pura. Mi vengono in mente le gare quella contro il City la farei a parte perché è un avversario completamente diverso, però Arsenal e Lipsia sono state 2 partite in cui l'Inter vince 1-0, crea di più comunque di quanto non fatto ieri, che è 0, quindi non è che ci volesse neanche tanto, però qualcosa crea, trova anche un gol in entrambe le partite, e poi con l'Ipsia lo fa negli ultimi 30-35 minuti, con l'Arsenal forse un po' di più, però non fa tutta la partita in fase difensiva. E
cercando di mantenere il punteggio, ne fa metà o forse anche meno. Ieri invece l'impressione, tranne forse nei primi 10 minuti, è stata proprio che l'Inter per tutta la gara abbia cercato questo tipo di approccio. Meriti anche del Bayer Leverkusen, che ribadisco, non abbiamo affrontato l'ultima arrivata, anzi è una delle pochissime squadre che nell'ultimo anno e mezzo ha forse fatto bene quanto l'Inter, se non qualcosa in più, squadra fortissima, con grande talento, grande qualità, e peraltro in trasferta, quindi era un avversario davvero ostico. Però la differenza secondo me è stata lì, e fino ad ora i risultati in Champions avevano dato ragione, non solo dal punto di vista del punteggio, l'Inter vince, tutto a posto, non è quello che anche qui su Passione Inter spesso cerchiamo di ribadire, ma anche andando ad analizzare le partite, l'Inter non era stata brillante come in molte altre volte, però di grandi rischi contro l'Ipsia, contro l'Arsenal ne aveva subiti pochi, e quindi comunque la dimostrazione era che la partita era stata condotta bene. Ieri ne hai subiti ancora pochi, anche ieri oggettivamente, però non hai creato nulla, e avendo avuto questo atteggiamento per praticamente tutti i 90 minuti ti sei attirato un po' il rischio di prendere gol, e dopo che lo prendi ti attiri anche tutte le critiche. Questo è anche abbastanza automatico. Ieri facevo questo paragone con la Juve di Allegri, che non è un paragone molto felice, ma secondo me è calzante, perché la Juve di Allegri tante volte giocava così, magari dopo aver fatto l'1-0, altre volte nemmeno quello, e quando perdeva io da tifoso esterno dicevo, te lo sei anche meritato, perché se l'approccio è quello ti esponi a questo rischio. La differenza, anche per rispondere a certe critiche esagerate come al solito che ho letto, è che la Juve di Allegri giocava il 90% delle partite così, l'Inter di Inzaghi ne gioca 5 ogni anno, forse, e non a caso ce ne ricordiamo bene, proprio perché sono poche. Quindi anche qui ho letto, con Inzaghi non avremo mai un bel gioco. Cioè, mi chiedo che Inter abbiano visto quelli che scrivono così negli ultimi 3 anni e mezzo. Ma comunque, al netto di questo, leggo un attimo gli appunti che mi sono preso. Ecco, siamo tornati a subire gol nel finale, questo non è positivo, anche se quel gol che abbiamo subito ieri è molto diverso rispetto agli ultimi che avevamo subito contro la Juventus, contro l'Udinese, contro il Milan, tutte partite in cui c'erano stati degli errori proprio evidenti e a volte anche incomprensibili. Penso al gol di Lucca con l'Udinese, che subiamo sul 3-1 perché ci spingiamo tutti in avanti e prendiamo quasi una ripartenza, ma lo stesso dicasi per il gol contro la Juventus. Ieri invece il gol arriva anche peraltro dopo un paio di rimpalli. C'è un cross che viene allungato male da uno dei nostri, la buttano in mezzo loro dalla destra, c'è un altro rimpallo e arriva libera a Mukiele. Ieri leggevo il nostro Andrea D'Agostino nel club, diceva mi fa arrabbiare perché mi ricorda anche un po' il gol di Rodri in finale di Champions. E in effetti un pochino ricorda la dinamica di quel gol. È un gol in parte sfortunato, però ripeto, alla fine il Bayern ci ha creduto fino in fondo. E altra cosa che non ho condiviso, e mi avvio verso la conclusione, non ha secondo me senso dire ieri ha fatto schifo tutto, cosa si salva? Niente, non è vero. Ieri secondo me si salva per esempio una fase difensiva molto buona. Nella gara dove ci siamo arrabbiati molto per l'approccio dell'Inter, non dimentichiamoci e non sottovalutiamo che ieri Bissek e De Vrij fanno un'altra grande partita. Voglio sottolineare soprattutto De Vrij perché onestamente non mi aspettavo un rendimento così costante e così di alto livello. Sono molto contento. Ieri secondo me ha fatto molto bene, al netto magari di un paio di sbavature. Bissek invece fa una partita e fa una grande partita e fa un grande salvataggio su Wirtz ad un certo punto, che era involato verso la porta, lui da dietro gli arpiona il pallone e gli leva una grande occasione. Quindi questo è comunque positivo, e nell'aver giocato una gara così senza subire di fatto grandissimi rischi è l'ennesima riprova, l'ennesima dimostrazione che però la difesa ha funzionato bene, perché quel gol lì è un gol tranquillamente evitabile ed evitando quello avresti portato a casa lo 0-0. Non lo sto dicendo per giustificare l'atteggiamento, attenzione, anche a me non è piaciuto, l'ho detto ieri, lo ripeto oggi, non mi piace quando una squadra gioca così, soprattutto quando so che ha il potenziale per fare meglio. Però andando a guardare oggettivamente, la fase difensiva ha funzionato perché non ci hanno martellato di tiri e di occasioni da gol. Bene o male abbiamo retto. A livello di singoli, molto brevemente, nel Bayer Leverkusen mi ha impressionato tantissimo Frimpong, che già conoscevamo, ma mi ha impressionato nell'essere un martello. Era veramente una spina nel fianco costante, fisicamente debordante nel breve. Poi ha dialogato anche molto bene con i compagni in un paio di situazioni, soprattutto quella in occasione del calcio d'angolo che porta al gol, su cui fra poco torniamo. Nel primo tempo anche molto bene, giocatore veramente validissimo. Nell'Inter, quando giochi partite così
focalizzarsi sui singoli è molto complicato e secondo me faremmo anche un torto ai nostri singoli. Ho citato Bissek e De Vrij per la buona partita, ho visto diversi commenti contro Frattesi che insistevano sul solito discorso che non aiuta a costruire, eccetera, eccetera. Ieri l'Inter non ha costruito, quindi non capisco onestamente che non mi sembra questa la partita in cui ribadire tutto questo discorso. È vero, Frattesi ha dei limiti, però ieri l'Inter non ha mai costruito. E anzi, nel primo tempo io dicevo, all'intervallo ho detto che nel primo tempo, per esempio, ho visto un Frattesi molto più disciplinato del solito, molto meno proiettato alla fase offensiva, molto attento a quella difensiva, raddoppiava, stava in posizione. Questa è una cosa positiva. Che poi non sia stato brillante per tutto il match, sono d'accordo, ma in tanti non lo sono stati anche fra i suoi colleghi di centrocampo. Naturalmente il focus va sull'attacco, qui ci spendo un paio di minuti. Intanto su Taremi, leviamoci subito il dente. Ancora tante critiche anche dai giornali, ho visto la Gazzetta dello Sport l'ha definito il peggiore in campo, ha iniziato a parlare di dubbi che adesso nascono legittimamente. Capisco che arrivino questi discorsi, però non lo so, ieri l'Inter gioca un'altra partita sul modello di tante di quelle che Taremi si è trovato a dover giocare, tutti dietro, veniva molto incontro, ha giocato non so a livello di minuti, ma sicuramente ha giocato tantissimi minuti nella nostra metacampo, forse tanti quanti ne ha giocati nella metacampo offensiva, quindi anche chi dice Taremi deve fare gol, ok, sono d'accordo, vorrei capire come possa farcela nel momento in cui gioca più spesso nella fase difensiva e nella propria metacampo che nell'altra. Io mi sono andato anche a rivedere le statistiche di Taremi in questa stagione. Ha giocato sempre in Champions League e, come dicevo prima, tranne Inter Stella Rossa, l'Inter ha giocato sempre partite come quella di ieri, praticamente. Perché anche in quelle in cui ha creato, prima citavo Arsenal, Leeds, eccetera, non è mai stata l'Inter debordante che vediamo in campionato. È sempre stata comunque un'Inter molto equilibrata e attenta dietro. In campionato ha fatto 90 minuti con Lecce alla seconda giornata, 35 col Monza alla quarta e poi non è mai andato oltre i 20 minuti in campo. Mai, la maggior parte ne ha fatti 10, 15, qualche volta 3, 5. Secondo me in questa situazione è molto complesso rendere come ci si aspetta. Poi sono d'accordo che anche a livello di linguaggio del corpo non mi sta trasmettendo bei segnali e questo mi dispiace perché nel precampionato, al contrario, era partito subito forte e mi aveva dato una bellissima impressione. Questo è sicuramente un tema. Però, ragazzi, ieri Thuram fa fatica tanto quanto Taremi. Entra Lautaro e combina poco anche lui. Arnautovic, men che meno. Se ripenso agli anni scorsi, in queste tipologie di partite qui, Dzeko faceva tanta fatica, Sanchez faceva tanta fatica. La verità è che se fai l'attaccante e la tua squadra gioca col baricentro così, fa fatica chiunque. L'unico che potrebbe non fare fatica è quell'attaccante, come per esempio Thuram o come poteva essere Lukaku, che ha la caratteristica di ricevere e poter puntare alla profondità perché ha gamba. Ma Taremi non ha queste caratteristiche e non è una sua colpa, è fatto così. Quindi non è secondo me tanto un discorso di singoli, è che l'attacco, quando giochi in questa maniera, soffre per forza di cose, fisiologicamente. Ed è per questo che io da tempo dico vorrei vedere Taremi con questa fiducia a livello di minutaggio, ma in campionato, ma contro squadre con cui l'Inter può permettersi un gioco più propositivo. Se poi fallirà anche lì, saremo tutti d'accordo che avrà fallito e trarremo le nostre considerazioni. Ma in questo momento per me il giudizio è ancora troppo limitato dalle caratteristiche delle partite che lui ha giocato. Mi pare abbastanza evidente. E chiudo, lo dico dopo 19 minuti di contenuto, così non mi si può dire che giustifico la sconfitta parlando dell'arbitro, però ieri ci sono state due cose da segnalare. Intanto la prima, per chi ci segue da YouTube, ve la mostro, ed è questa situazione, questa palla che viene data in profondità verso Frimpong, che adesso non abbiamo la linea, ma mi pare abbastanza chiaro fosse in fuorigioco, con la proiezione dalla parte alta del corpo, non tanto con i piedi. Da questa situazione nasce il calcio d'angolo, a seguito del quale il Bayer Leverkusen farà gol. Giusto così per farlo notare, non sto assolutamente dicendo che l'Inter ha perso per colpa dell'arbitro, è anche un fuorigioco che si può non vedere, tra virgolette, cioè non è il fuorigioco di 4 metri e comunque, come dicevo anche ieri in diretta, poi c'è il calcio d'angolo, c'è lo sviluppo, c'è il cross, il controcross e arriva il gol, quindi non è che si possa dire che l'Inter ha preso gol da un calcio d'angolo nato per fuorigioco. Tecnicamente sì, ma non mi spingerei a tanto. La vera cosa che vorrei far notare è l'arbitraggio di Vincic, che personalmente ieri non ho veramente capito. Fin dall'inizio è partito con una soglia molto alta, ha fischiato
subito un paio di falli, sia per l'Inter che per il Bayern, che secondo me si potevano anche lasciar correre, e poi soprattutto ha tirato fuori 2 gialli incomprensibili totalmente a Çalhanoğlu prima e a Carlos Augusto poi. E come ho detto più volte ieri, mi sono arrabbiato molto perché questa era una partita di grande intensità di fisico e tu non puoi sprecare 2 cartellini così, condizionando per forza di cose la partita dei giocatori che vai ad ammonire. Cioè devi stare molto più attento. Un arbitro come lui, che è molto esperto, francamente mi aspetto una gestione un pochino diversa. Capita, per carità, siamo umani, ha sbagliato anche lui, almeno per quanto mi riguarda, però un piccolo peso ce l'ha avuto secondo me anche questo. Questa era un'analisi un pochino più a freddo di Bayer Leverkusen-Inter. Non sono riuscito neanche a dirvi tutto quello di cui volevo parlarvi, ma non voglio rendere questo contenuto infinito, anche perché ne abbiamo parlato in parte ieri, ma ne parleremo anche questa sera alle 19:30 in diretta. Quindi vi ringrazio se mi avete seguito fino a qui, vi chiedo di farmi sapere nei commenti cosa ne pensate, se avete sviluppato qualche pensiero diverso rispetto ai commenti a caldissimo, sarebbe interessante leggervi. Vi invito a lasciare un mi piace e ad iscrivervi al nostro canale, e vi invito anche a passare dal club di Passione Inter, www.passioneinter.club, così possiamo continuare a parlarne anche lì e potete entrare nella nostra grande community sostenendo il progetto Passione Inter. Per il resto vi ricordo, per chi mi segue in podcast, che lo trova in descrizione, mentre se mi stai seguendo su YouTube ti lascio un altro approfondimento da recuperare proprio qui.